Mia cara, è inutile fare sforzi, è vergognoso e vigliacco il confessarlo, ma io non posso vivere senza te. Non avevo amato mai, non ero stato amato mai. Ora l'anima mia si è immedesimata in questo amore al quale era naturalmente preparata e predisposta e la cui mancanza l'aveva resa così scura e triste. Ora io non posso gittarlo d'un tratto. Quando mai si è visto un naufrago respinger la fune che lo risollevi alla vita?